Corrado Conca, guida escursionistica, ci puoi in qualche modo raccontare come la morfologia del nostro territorio incide sulla percezione del turista e come questo turista può evolvere la sua vacanza da balneare a escursione? Certo, sì, naturalmente l'isola del Mediterraneo, la Sardegna, ma anche le altre isole competitors che si trovano nella stessa area hanno una connotazione tipicamente balneare per questioni, diciamo, geografiche, climatiche. E la Sardegna così è sempre stata percepita e così il turismo l'ha sempre vista. In realtà la orografia della Sardegna e quindi delle pareti, della verticalità permette e sta permettendo adesso un cambio di percezione di un'isola che non è più solo balneare, ma che è adatta a un altro tipo di attività, quelle verticali, degli sport roccia che vanno dal canyoning all'arrampicata, alle vie ferrate, e quindi è una proprio diverso posizionamento sul mercato, in questo caso specifico del turismo attivo, non più solo escursionismo tradizionale, ma anche altre attività outdoor diverse. Tourism Call to Action, 7 incontri formativi per la crescita turistica della destinazione Sardegna. Iscriviti su www.aeroportodiolbia.it.